Zerbin No, Zerbin Zerbin Zerbin, a me va bene far riposare un pochino che va Zerbin Dai amici bellini, non si vede niente La nebbia e i fumogeni, dai Pensiamo a noi Pensiamo a noi La formazione, onestamente, vi avevo detto, no? Andate a rivedervi il video Secondo me Osticard più al posto di Rachmani che al posto di Quagio Quagio adesso si gioca Il resto lo abbiamo preso, dai Ha munito subito, non si comincia nemmeno Che è una roba, è una roba indecorosa E in effetti, la palla non la vede Oh, si dà solo Eccolo Un po' strattonato, questo non è fallo Pichita sta palla Attenzione Mamma mia Era fuori gioco Bravo Juan Jesus Vai Elmas Bravo Osip Mario Lui Oh Gesù Sì, è lo spettacolo Bravo Kvara Dito che richiede pazienza, eh Perché tutti dietro, non c'è dubbio Non c'era dubbio Mario Lui, ti vedo supponente Presuntuoso sulle gambe Mario Lui Chiappa Reteghi Questa palla deve essere di Meret Non ci posso credere La riguardo e poi cambio idea Aspè Deve essere di Meret Non mi interessa Con coraggio avanzi Quando vedi un pallone lentissimo Devi uscire e devi prenderti questo pallone Aiuto Bravo Juan Qui, stai solo Aiutatemi Bravo Lobot Perché stava solo Oh mamma Male, male, male Alzati Ossi Alzati Ossi Non è successo niente Alzati Ma io questo Questo retropassaggio Di Mario Lui Di esterno Che fa uscire Meret Così lontano È esemplificativo Trenta minuti Dov'è il Napoli? Dov'è il Napoli? Una delle mezzure più brutte Che abbia mai visto Quando seguo il calcio Mamma mia Zero idee Zero conclusioni Zero movimento senza pallone Ecco Zielinski Vai di Lorenzo Fino in fu... Non... Zielinski è l'unico Che accende un po' la luce Bravo Quara Se n'è andato in mezzo a due Devi ammonire Può tira in porta Qua va La posizione Che quell'altro L'ha tirato Mario Lui Ma se scocci L'ha tirato in porta Però l'ha tirato Nella curva Fiesole Cioè praticamente uscì A Firenze Bravo Sì Doi doi Non c'è fuori gioco Ma no Preteghi Mamma mia Stiamo facendo Sto gol Chi sta a 30 metri Attenzione Attenzione La marcatura uomo Ti scappa E non li prendi più È un fallo Su Angissà Rivediamolo Perché è stato abbattuto Ma io Non... Giusto Giusto Per come abbiamo Per quello che abbiamo espresso Nel primo tempo Giusto In svantaggio Giustissimo Juan Jesus Se la persa Chi l'ha Gol convalidato Ed è giusto Che sia così Non voglio aiuti Non voglio controllini Giusto Che sia così Schiaffo Meritato Andiamo a giocare A pallone Per favore Io potete dire Che gli esce Con coraggio Al limite Dell'area piccola E vuoi fare Tutti i cross Che vuoi Sono i suoi Dai Hermas No Io non so Come chiedervi I like Di quelli di circostanza Veramente Non lo so Fate voi Perché Ma adesso Sicuramente Vediamo un'altra partita Vero? Andiamo a vedere Deve cambiare Tutto Proprio tutto Per ora Cambia Hermas Politano Poi il discorso Da fare Politano Mezzo infortunato Con chi l'hai sostituito Lozano Con Lindstrom Che poi entra subito Senza aver fatto l'ename E mo non entra Calma Vi chiedo calma E anche io La chiedo a me stesso Io non vedo la vena Non la vedo Non vedo la vena Questa qua Bravo Zelu Vai Mario Rui Mettila bene Mettila Che fai Tiri col destro Mario Rui Questo è testa È un problema di testa Oltre che tattico Oltre che te Ma quando Mario Rui Tira di destro Non ci stai con la testa Serve un lampo Per accendere la luce Osti guard Un bell'assist Per Retechi Bravo Juan Jesus Ditemi che Juan Jesus È il problema del Napoli Bello Kvara Dai dai Bravo Lobo Vai Vai Kvara Bello cambio di gioco di Lobo Bravo Lobo Dai dai Oh si Bravo Kvara Il ripiegamento difensivo Aiuto Bravo Lobo Ma chi sa Sveglia Sveglia Ti è capitato Il pallone addosso Sveglia Ah Prateri Prateri Attenzione No vabbè Veramente Ma solo Retechi Il cross Esce Meret Però si scontra con Osti guard Osti guard che guarda E poi si ributta a terra Per fare finta che sia morto Perché io me la prendo con i miei Io me la prendo sempre con i miei Te l'ha dato Meret il colpo Osti guard Perché? Perché Meret deve urlare E gli altri devono sparire Che la palla è sua Scontro Osti guard Poi guarda Si guarda Resta a terra E cerca qualcosa che non esiste Bravi Guarda guarda Osti guard prima guarda Poi si mette la terra A terra Mi alzo No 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 Mi riabbasso Vediamo che succede Capolavoro Sarà una stagione difficile Lo dico con tutta la serenità di questo mondo Sarà una stagione molto difficile Oliveira Oliveira Che si marca Kvara Maronna mia Mamma mia Che devo vedere Oh si oh si Oh si Oh si Salva Martinez C'è il fischio di Fabri Cara devo fallo Non c'è mai fallo di Osti Oh si oh Osti Mamma mia Meret Meno male Bravo Poli Niente Oh si ci stanno altri palloni Vai al centro Questa sostituzione sarà interessante Perché togli lo vodka Metti Cajuste L'inström Simeone No è perché si devono considerare ovviamente I minutaggi delle nazionali sicuramente E anche che c'è la Champions Perché può essere pure che tu stai dicendo Questa partita è persa Pensiamo alla prossima Un allenatore deve pensare anche in avanti Non c'è dubbio Ha tirato un gubio Ult munson C'è mano eh Sulla scivolata Vediamo Eh la tocca io Boh decidete voi Se si può fare Se in caduta va bene La tocca è come Tutto ok No non dire Il telecronista che dice Non l'ha presa con la mano L'ha presa Poi vuoi decidere che non è influente Ma l'ha presa Telecronismi Come Guancellotti Voglio Avere le nostre colpe Ed essere anche mazzuliati Poi dopo Quando capita Nel dubbio Però Si deve partire Dalle nostre colpe Bella Zielu Vai Politero Si Grande Grande Poli Che palla gli ha dato Zielischi Cioccolatino Zielu Se questo è fuorigioco È finita Che gran gol Bravo Kvara Vai Raspadori Dai ragazzi Fate stracciare Tutti gli articoli Che hanno già scritto Dai Stracciateli Vai Osi Nessuno in aria Ecco qua Attenzione Maronna Dai Politano Stavolta Niente indecisioni Zerbin No Zerbin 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 A me va bene Far riposare un pochino Zerbin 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 Adesso Come a Cajuste Vediamo Zerbin La risolve lui Vai Zerbin Fammelo vedere Zerbin È finito il campo Un po' Nel suo controllo Rinvio per Martinez Oh sì Oh sì Nessuna palla è sprecata Se va a cercare il nigeriano Ne ha due addosso Ma crossa lo stesso Ma giusto a me Se non lo ha aiutato Che deve fare adesso Zerbin Zerbin Che resta irriconoscibile E ci sarà molto da parlare Da New York Valerio Fluido è tutto I like sono per me Non per Zerbin E ci sarà molto da parlare Che non dorme mai E tutto deve lasciare Di una vita Che non dorme mai E tutto deve lasciare Che non dorme mai Che gera Che non dorme mai Che non dorme mai